Il Gel Cover Pure Line è un gel costruttore trifasico camouflage. È stato inventato per coprire le imperfezioni dell'unghia, lo scalino della tip o l'unghia naturale in una nail art con French. È un gel color nude carne, della densità alta e con ottime proprietà autolivellanti. Questo gel infatti non cola e questo ci permette di creare la bombatura in maniera facile e veloce. È un gel privo di acidi e anti-ingiallimento. Essendo un gel trifasico necessita sempre di una base bonder e di un lucido. Questo gel è adatto a tutte le stagioni. Inoltre è consigliato per tutti i lavori, refill, ricostruzione o copertura. Questo grazie alla sua elasticità e resistenza. Questo gel non brucia in lampada e catalizza in due minuti in lampada UV, mentre catalizza in un minuto in lampada CCFL o diodi. Grazie a tutti.